Tu mi porti su e poi mi lasci cadere Tu mi porti su e poi mi lasci cadere Quando t'ho incontrato è scattato il gioco della seduzione Tutti e due a spendere la merce più invitante sul bancone Sguardi sfuggevoli, pose svenevoli Fughe in avanti e misti convenevoli Siamo animali sensibili all'odore Noi siamo umani in cerca dell'amore Tu l'hai capito che cos'è che io cercavo Qualcuno che ogni attimo mi dicesse brava Tu mi hai attratto e io mi sono innamorata E come un 747 sono decollata Sono retta dal tuo sguardo come vento sulle ali E verso il sole qualche cosa mi diceva sali Oh sali, oh sali Tu mi porti su e poi mi lasci cadere Tu mi porti su e poi mi lasci cadere Ah che bellezza, ah che dolore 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 Così che va la vita, così che fa l'amore Ma fa parecchie radici la palla Ma un bestione? No no, non è una palla Ma io, quelle palla Ma� che dolore Ciao Valerio Ciao Miss Bellino boom unaーい ciao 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 co ciao ciao aspetta Qua ci scappa il maschietto stasera. Sì, sono belli i biglietti. Sì, ma anche se stessi, mi c'hai dato tutto questo. Sto facendo la mia scatola, non scatola. Però... Regalo, è bello. Regalo, è bello. Regalo, è bello. Noi ci siamo ancora a stare sotto il sole. Con il mio colore, ci siamo ancora a stare sotto il sole. E' un po' qua. Non è bello. Lo vedi nei paluetti di sottosera. Noi ci siamo ancora a stare sotto il sole. Ma io sono sicuro che saremo ancora a noi due. Come la sinodilu. Ah! E i vedi sono tutte e due. Ah, certo. È bello. È bello. Molto bello. Grazie. Buongiorno. Oh, ti sei zoo! Gesù? Così ci sentite? Grazie. e non vedi che il voto si metteci qualità giorno dopo giorno Ora dopo ora siamo diventati forti come una verità Ricominciamo, andiamo lontano come sconosciuti soli in una grande città Ciao, piacere, come stai? Di che segno sei? Con arrivare a Caponò tra tutti quei gabbiani Non lo apprezzatevi come un merito che è Bello, eh? Non lo apprezzatevi, non lo apprezzatevi Adesso, va, ne facciamo così Ma il verde sei abituato all'obiettivo? Non lo apprezzatevi, non lo apprezzatevi Non lo apprezzatevi Non lo apprezzatevi Non lo apprezzatevi, non lo apprezzatevi Non lo apprezzatevi Giap � fenomenico No le fa chat Ehi, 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 ehi